Thank you.
Oh!
Sing.
Guardi, quando è arrivata io ero un ragazzo, ma adesso... A soli 18 anni la tua prima opera debuttava al Teatro San Moisè di Venezia con me al tuo fianco. Ci stavo e in quegli anni infuocavo la tua penna facendo tipo amore. Io dico, 4-5 opere in un solo anno. Lo so. E non sono mai stata gelosa, ti ho pure diviso con quel mezzo soprano di Isabella. Ah, oh, ho composto per lei tanti ruoli da protagonista. Sì. Successi internazionali, sì. Parigi, la Belle Lumière. E tutto grazie a me, la tua ispirazione, lo spirito dell'opera. Allora, basta! Io non compongo più opera! Lo so bene, è per questo che sono qui. Cos'è quella robaccia che scrivi adesso? Robaccia? Quella è musica per pianoforte, musica da camera, ma che ne sai? E la chiami musica? Gioacchino, come ti sei ridotto? Senza di me sei un nulla. Voi mi calunniate! Thank you.
teatri pieni, vedevo i botteghini. E te di nuovo insieme, nuove opere grandiose, feste, balli. No, basta, basta! Sentivo di essere importante per te. Ma lo sei stata! Ma allora perché hai lasciato la parola anche a 40 anni? Per perdere il tuo successo! Mi è caduto un tacchino in acqua! Sei serio? Era stufo! Stufo, va bene? Stufo! Gli applausi che ti riempiono le orecchie! Tutte queste persone sono riuscite a scrivere la parte, sono riuscite... Basta, basta! Le stesse persone che ti innalzano sono quelle che poi t'affossano. Oh, è stata forse io che non per te. No, no, non sei stata tu, non sei stata tu. È che tutto cambiò. Cambiò. Io e Isabella ci lasciamo. La mamma dopo una lunga malattia morì, portandosi con sé tutta quella gioia spensierata che era l'infanzia. Troppo grande. Ero troppo grande per raccogliere in me tutte quelle piccole cose che da bambino erano solo mie, come la caccia alle lucciole d'estate, viaggi in treno, tutte quelle ventate di composizioni che arrivavano come aria fresca. Era tutto così lontano e io non avevo fatto a tempo, non avevo fatto a tempo. Thank you.
amici. La parte del basso, la parte del basso. Ma no, per il basso un po', hai. Metto da lo sotto, però. No, capisci? No, basta, basta, basta. Voi, voi due, venite con me. Voi mia. Lindoro, la bestia, gli uomini sono tutti uguali presso a poco. Vai, calmati. Cantavigliano il nome. I suoi monti. Ci fa suonare la mo. Raccontami, raccontami un po'. Thank you.
Semplicemente stanco di tutto quello sfarzo, tutto qua. Ma aveva nauseato, ok? Io ti avevo nauseato? Ma no, tu, la musica! La musica! Quel mondo di musica! Avevo io necessità, bisogno di tornare un po' più a una semplicità, no? Volevo tornare un po' quell'essenzialità, senza quell'essenza, quella purezza, ecco, che forse senza tutti quegli orpelli, quello scrivere come quasi fosse un... Guardati adesso, guardati. E poi mi sono trasferito in Francia, in campagna, a Passì, con una nuova compagna, Olive, non più una musa da guardare, ma finalmente una compagna che mi sapesse camminare a fianco, non più uno di fronte all'altra, ma uno accanto all'altra.
capisci? Tu non te ne sei mai andata. Sono sempre stata a campo, fino alla fine. Fino alla fine. Yeah.
Io credo alla commozione dell'infanzia e a tutti quei suoi segreti tesori a cui ha mai nessuno raccontato, se non con la musica. Con la musica io ho potuto farlo. Credo alla gioia del cibo, al suo essere festa, calore, casa e al celebrarlo. Credo anche alle orchestrazioni della vita, che sempre, sempre ne sa più di noi. E ai suoi intervalli d'ombra e di silenzi senza fine. Ti fanno quasi urlare. Allora è stato tutto un gioco. La gloria, la felicità, l'amore. Ma è esattamente lì, in quell'infinito alternarsi tra ferita e gioia, che la vita prende il suo andare. È come una pausa, tra una nota e l'altra, è lì, è in quel silenzio che si poggia tutta l'opera della nostra vita. Thank you.